Giulia! Giulia! Ma che ti penso? Perché te ne vai? Non ti capisco. Ti ho detto che non mi va di stare lì dentro. E come mai? Cos'è? Non ti piace lo spettacolo? Ho caldo, sono stufa. E non ricominciare ogni volta. Ah, ti vuoi fermare? Uff. Pronto, sono Ventani. Sì, ho ricevuto la. Senti, vuoi andare avanti così tutta la sera, eh? Giulia! Sì. Guarda che io torno dentro. Va bene. Senti, se non volevi venire a teatro, potevi anche dirmelo prima, no? Ciao. Ciao. C'è qualcosa che non va? No, no, anzi. T'ho lasciato la cena in caldo. Sì, vengo. Ecco qua. Ho visto che ti hanno dato un nuovo manoscritto da correggere. Chi è? Già. Bamberg, quello della televisione? Sì. Quello di Rockstar. Cosa c'entra con te? E com'è? Boh. L'ho visto proprio ieri in una trasmissione. Ma chi si è messa a scrivere romanzi adesso? Sa dove è andata la signora della pelliccia? Chi? Prego? La signora che era qui.
Ah, la signora, l'ho vista salire su. Ah. Bamberg, vuole essere più preciso, per favore. Dicevo che in una società show sopravvive solo la forma. Sa com'è, la tendenza è la mimesi. Guardi Arbasino e Orietta Berti. Mi tolga una curiosità, la sua famosa cattiveria è un calcolo. Meglio la cattiveria della noia di Dallas. È la questione della conduzione dello Stato, che poi è anche la questione del calcio scommesse. E di chi l'ha criticata? Sai che non ti ci vedo a lavorare con uno come Il raggio Bamberg. d'asino non giunge al cielo e io sono sordo. E l'amore? L'amore? Sì, l'amore. Un deprimente processo di riproduzione biologica. Bamberg, lei ha detto che le mode si sono disciolte nel brodo del postmoderno. Marcel Proust Stasera hai uno strano è profumo. un dato. La ringrazio e molti auguri. È tutto pieno di incongruenze. Qui, per esempio, dici, lei gli abbassa il bavero e lo schiaffeggia. Quale bavero? Ma non stavano a letto? Lui dorme col cappotto? E poi perché lei lo schiaffeggia? Eh? Non gli ha appena detto che lei lo ama più di se stessa? Senti, cosa ne dici se la piantiamo per oggi? Eh? Buongiorno. Mi hai fatto paura. Tu sei Stefano, vero? Mhm. Io sono Amalia. Ah, vedo che vi siete già presentati. Mia sorella. Beh, io Resti a mangiare con noi? Non stavi andando? resto a mangiare con voi. Ma almeno l'idea originale, l'ambientazione, ti piace? Eh? Allora? Sì, mi piace. È bizzarra. E quanto ti piace? Vabbè, molto. E allora smettila con questa resistenza. Qualche volta mi sembra che vedi questo libro come una minaccia personale. Una minaccia a te. Guarda sti stronzi. Stammi a sentire. Da domani voglio una disponibilità vera. Senza più paura. D'accordo? Ehi, Stefano! È una vita che non ci vediamo. Ehi, Piero! Ma che ci fai qui? E guarda chi c'è, c'è Ciao, anche Stefano. Giulia. Ah, sei Stiamo andando a un bellissimo. party. Vuoi venire con noi? No, con te non ci vengo. Con Giulia magari. Non ti offendere, eh? Sera. E allora, Piero, Giulia, Emilio, uno scrittore. Ciao. Ciao. Lavoriamo insieme? Piacere. Beh, allora noi andiamo. Davvero non vuoi venire? No, grazie, ho sonno. Andiamo, Giulia. Ciao. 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 Speriamo che sia una bella festa. Ho proprio voglia di divertirmi. Perché? Vuoi che ti porti a una brutta festa? Come si chiama quella? Chi, Giulia? Giulia come? Giulia Tassi. Perché la conosci? No, mi sembra di averla incontrata da qualche parte. Guarda che vanno ad una festa al piano sopra il mio, se vuoi. No, le feste non sono il mio forte. A domani. Ehi, Brentani!
Senti, se ti va possiamo andarci. No, no, te l'ho detto, non mi va. Ehi! Buonanotte. Pronto, Stefano? Sono Emilio. Dormivi? Ma che c'è? Scusami, una cosa un po'... Quella ragazza che abbiamo incontrato, Giulia, sai per caso dove abita? Ma che sei pazzo? Abita a Ostia. A Ostia? Sì, aspetta che vedo. Lungomare Toscanelli. Ah sì? E a che numero? 176. Ah, grazie. Interno 8. Bene, scusami. Senti, ma... No, no, adesso non posso spiegarti. Aspetta, Dai, stai combinando. dormi bene. Ciao. Ciao e grazie della serata. Ma non volevi andare a dormire? Dai, ti apro. Ciao. Ti ricordi di me? Ma sì, eri prima con Stefano, mi sembra. Sì, ma ci eravamo già visti. A teatro. A teatro? Mhm. Mm? E chi ci va mai a teatro? È strano. Una somiglianza davvero impressionante. Sul serio. Posso entrare? Veramente non ti pare molto tardi? O molto presto, dipende. Di, usi questo sistema con tutte le donne, tu? No, è la prima volta. E vuoi sperimentarlo con me? Buonanotte. Emilio, ma lo sai che ore sono? Dove sei stato? In giro, perché? Era una notte così bella. Ho capito. C'è una nuova donna, vero? Forse. E chi è? Non lo so. L'ho vista solo 2 volte. Ma mi attira. È una storia un po' assurda, non mi era mai capitata, da ragazzini. È bella. È diversa. È strana. Mi piace moltissimo. Ma che ti prende? Ehi, Scusami, sono 2 giorni che non dormo. Ho i nervi a fior di pelle. prenditi qualcosa, no? E fatti una bella dormita. Già, tu con una pillola risolvi tutto, vero? Così ti liberi la coscienza. Ma che cosa stai dicendo? Che non servo a nessuno. Ah, sì, tu sei quell'amico di Stefano Bamberg. Sì, proprio lui, sì. Allora ti ricordi di me? Perché non dovrei ricordarmi di te? Sei venuto da me l'altra notte, no? Esatto, esatto. Beh, vediamoci di giorno, eh. Così ti faccio meno paura. Ok.
Ti presento, Emilio. Ma non ci siamo già presentati? Meglio ricominciare. Io sono Emilio, scrittore. Ho scritto un solo romanzo 10 anni fa. Grande successo di critica. 70 copie vendute. Nel frattempo, per non morire di fame, faccio lo schiavo in una casa editrice. Ormai soffro di indifferenza civile. Odio i salotti, le femministe, i giornalisti, gli psicanalisti, gli architetti, gli stilisti di partito. Rambo mi angoscia. Il trekking mi angoscia. Le vacanze ai tropici, le diete naturiste. Non sono mai stato a New York e me ne vanto. E quelli che baciano su tutte e due le guance mi deprimono. Scusa, ti accendi sempre la sigaretta dalla parte del filtro? Solo quando sono nervoso. Ma è per colpa mia? Mi sento come se avessi 6 cappotti addosso e un berretto tirolese in testa. Allora, davvero non ti ricordi? Non ricordo cosa. Il bar del teatro. Tu litigavi con qualcuno. Io ti guardavo e poi il camerino, fra tutti quei vestiti. Deve essere proprio successo qualcosa di molto eccitante in quel camerino. Sì, eccitante, molto eccitante. Qualcosa che non riesco a scordare. E che cosa? Era come se ci conoscessimo da sempre. Una cosa molto bella, molto naturale. Eri più divertente quando avevi 7 cappotti e un cappello da tirolese in testa. E tu non sei così dura come vuoi far credere. Forse hai ragione, chissà. Pam, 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 e voilà! Beh, che ne dici? Allora? Cammina su giù adesso. Ma non così, con più grazia, dai. Pam, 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 pam. La mano sul fianco, pam, pam. E voi lo tenevate in naftaline, ma siete pazzi? Lo sai che in questo momento sei identica alla mamma? Identica. Questo vestito. Ti ricordi la festa a Palazzo Farnese? Nel 58. Però secondo me l'altro è ancora meglio. 5 minuti di intervallo. Pam, pam, pa, pam, pam, pam. Tu hai già capito qual è il vestito che mi piace, vero? Forse. Dov'è? Ecco. È proprio bello, eh? Sì. Dai, provalo. Pronti per girare? Ettore! Ettore! 1, 2, Motore, partito! vai col carrello. Adesso girati, Giulia. Ma non è morbido. Stop! Benissimo. Chi mi prende il gatto? Vengo io, signorina. Grazie. Sei stupenda. Allora, buona Vieni, lattenza, la sì, seconda qui. interrotta. Sì, certo. Buongiorno. È andata bene, mi sembra. Lei è bravissima. Perfetta, perfetta. Con la Giulia si va sempre sul sicuro. Emilio! Ma come hai fatto a trovarmi? Con la tua segreteria telefonica, no? E sei venuto fin qui? Sì. Avevo voglia di rivederti. Così, all'improvviso. È un po' volgare, eh? Ma poverina, è una bravissima persona.
Meno male che non uscivi, Ciao. Emilio, aspetta, ma dove vai? Come sei permaloso tu? Ci possiamo vedere più tardi, no? Dove? A casa mia. A che ora? Vieni alle 2. Ciao. Beh, sei venuto prima. Non dovevi venire alle 2? Mi raccomando, mercoledì è importante, eh? Salve. Vieni. Che noia, Cucchi. È della serie di quelli che ti dicono salgo a bere una cosa e poi non se ne vanno più. Hai visto che casa? Magari fosse la mia. Me l'ha prestata un mio amico pittore che poi è partito. Ti piace? Molto. Scusa un attimo, vengo subito. Come stai? Bene. Beato te. Invece io questa sera mi sento un po' fuori fase. Capita anche a me, sai. Prima ero sempre di buon umore. Forse perché in questa città, quando ci sono arrivata, tutto sembrava possibile. Mi sbagliavo. Qui nessuno ti dà niente per niente. Oppure ti danno tutto il contrario di quello che ti aspettavi. Quante fregature. Non capisco perché vengo a raccontare proprio a te queste cose. Ti annoio, vero? Ma no, mi fa piacere che tu mi parli di te. In realtà ci conosciamo così poco noi due. Guarda che se inizio a parlare non stacco più, eh? E allora tu non mi ascolteresti, lo so. Non ho voglia di stare qui. Ce ne andiamo? Ora? Giulia! Giulia, dove sei? Giulia! Giulia! Giulia? Giulia? È inutile proseguire, non ci sei con la testa. Hai ragione, scusami. L'hai poi rivista, Giulia? Sì, perché? Perché io non ci giocherei troppo. Queste sono come i fast food, entri, mangi e te ne vai. Dai. E tu non mi sembri il tipo. Tu credi, eh? Se ci investi qualcosa sopra, sei finito. Mi ci diverto solo un po'. Tutto qua. Ricordi di anche di Claudia? No, Claudia anche di Claudia. Guarda che deve telefonare. Ti voglio parlare
parlare io, fammici parlare. Ci parlo io, silenzio, non quello che devo dire. capisco. Sì. No, non andiamo più. Mi ci fai parlare. Ma no, stai zitto. Fammici parlare, so io quello che devo dire. Sì, no, che ti portiamo da bere? Ricordi di anche di Claudia. No, Claudia anche di Claudia. No, Guarda che... E allora? Ne avete ancora per molto con le vostre chiacchiere? Sì, ecco. Ti portiamo da bere, anche gelato? Anche gelato. Ah, vabbè, se ci abbiamo i soldi te lo portiamo. Ciao. Ricordati di dire anche questo. Sì, va bene, te l'ho detto, ma insomma, Vabbè, ma che... Ciao, purtroppo non ci sono. Questa è la mia segreteria. Parlate pure. Cazzo! Te lo giuro, tutta la sera Ma non è grattarsi. possibile, Era dai. fatta persa. Ma sì. Adesso basta! Questo gioco mi fa paura! Dai, così non mi piace, dai. No, smettila! Dai, basta! Emilio! Emilio, fermati, dai! Si può sapere cosa ti ho fatto? Ma lasciami, per favore, lo sai benissimo. E tu che ti metti a spiarmi? Complimenti! Stammi a sentire. Io non ti ho mai promesso niente. Vuol dire che mi sono sbagliato io? Io pensavo a una cosa diversa. Mi sono illuso. Non mi va di averti in condominio con altri. Non ci riesco. Senti. Finiamola prima che la cosa diventi ridicola, eh? Mm? Io non lo so come fate a lavorare insieme voi due. Siete così diversi. Infatti, secondo me tuo fratello ormai mi odia. Invece a me è simpatico. Ma va, non ti odio mica, ho delle riserve, tutto qui. Vuoi? Umane o professionali? Oh, non ricominciate, per favore, eh? Non ti sembra di esagerare, eh? E dai, per una volta! Mi piacerebbe lasciarmi andare. Dai, vieni!
Adesso la smetti, Amalia, eh? Lasciami, mi fai male così! Piantatela tutte e due! Sei eccessivo, Emilio. Ma non lo vedi quanto sei ridicola? Può darsi, ma almeno io me ne rendo conto. Che cosa vuoi dire? Che ti stai rovinando il fegato. Per una come quella. Vi sentite meglio adesso? Lascia perdere. Tanto c'è riuscito a rovinarmi la serata. Sai che ti dico? Non vi sopporto più. Sempre chiusi in questa casa a torturarvi. Siete soffocanti. Ma non rimani. Buonanotte. Sei un pezzo di merda. Tutto qui? Tutto qui. Era meglio quello che avevo scritto io. Dipende dai punti di vista. Già. Ma in questo caso decido io. Ma che fai? Riprendi il tuo manoscritto. Emilio, non ti incazzare, eh? Cerca invece di scrivere qualcosa che funzioni. O se non sei capace, fatti sostituire. Sì, forse è meglio. È troppo lontano da me, non ne sono capace. Emilio, non abbiamo più tempo per i dubbi. Qui chi molla lo fanno fuori. Ce ne sono 100 dietro di me pronti a prendere il mio posto. Ma che cosa credi? Che anche a me non sia venuta la voglia di mollare? Eh? Ma poi mi sono visto quei 100 dietro di me e mi sono detto che va benissimo così. Che il libro è bellissimo. E anche se non è vero, ci sarà sempre un critico disposto a sostenerlo. Chiaro? Emilio, ma dove eri sparito? Potrei farti la stessa domanda. Ma cosa ti è successo? Hai una faccia distrutta. Trovi? Sì, sei sciupato, pallido. Sono stato male, un periodo orribile. Che scemo, eh? Perché non mi hai chiamato? Dai, andiamo. Fa freddo. Vieni, su. Lo sai? Lo sai che non è la prima volta che vengo qui. Speravo di incontrarti. Tanto bene, mi vuoi?
da dove viene tutta quella gente? Chi è? L'onorevole? Quell'altro, Franco, chi è? Cosa fa? Che vuole? Ha un'aria così equivoca. Veramente, sei sprecata con loro. Piantala di fare il solito moralista. Onorevole, una pasta così a Montecitorio ve la sognate? Straordinario. Questa ve la dovete proprio mangiare. No. Dai, mangia. Dai, dovete pagare. Dai, Giulia. No. A te. Dai, Giulia. Dai, Mamma, che mangiona che sei! Alla prima tentazione! Sai, mentre lo facevamo, a un certo punto l'onorevole si è messo a fischiare. No, non è possibile, dai, piantala. Te lo giuro, credimi. Ma va, a fischiare come? Così. Non ci credo. È vero. Mi vuoi sentire? Sì, cosa vorresti fare? Vieni. No, dai, sta bene. Dai, non fare la scema. Dai, che ci divertiamo. Ti vuoi fermare? Emilio! Mi hai sentito? Ma cosa c'è? Ti sei arrabbiato? Giulia, scusami! Non so proprio cosa mi ha preso. Mi sto comportando come un idiota. Guarda che era semplicemente un gioco. Giulia! Amore, è tardi, andiamo! Tesoro, dai! Sì, vengo! A Roma! È che io mi sto attaccando troppo a te. Va bene, ma cosa c'è di male? Andiamo. Su, ragazze, veloci. Moravia, dove l'avete piazzato? In prima fila, lì. signora. Lì è Chesi, c'è il posto per la moglie. Sì, ecco. sì, ci abbiamo Ligorelli, là del buono, per piacere. Per favore, una prova luci. Eccole. Grazie. 1, 2, 3. Ok. 1, 2, 3, prova. Avanti lì. Moravia, ti ho detto di metterlo lì. Oh, santo cielo. Avanti, ragazzi, avete quasi finito. Senti, il Su. microfono te lo lascio io, lo sposto un po'. Mi viene a spostare gas. Veloci, su. Le cartelline sono a posto? Ma non hai ricevuto il mio messaggio? No. Ci puoi scusare un momento? Senti, Emilio, si trattava di questo. Stefano mi ha detto di non... Che cos'ha, il panico? Sì, ma soprattutto non ti vuole vedere qui oggi. Cosa? Già. Ah sì, eh? Ma che stronzo. Emilio, mi dispiace, ma io in tutto questo non c'entro, lo sai. È molto nervoso. Sarà forse per la conferenza stampa, i giornalisti, la televisione, la gente. Continua a ripetere che questo è il suo giorno d'esame, che ti identifica nella figura paterna, che ha paura del tuo giudizio. Dov'è In adesso? questo momento no, è chiuso di là con i giornalisti. Quindi se volete spaccarvi la testa, fatelo domani, ma non oggi, chiaro? Emilio, dove stai andando? Via. Mi vuoi spiegare? L'ultima trovata del tuo caro Stefano è che non mi vuole tra i piedi durante la conferenza stampa. E perché non gli parli? Io? Sei il solito vigliacco. Ciao. Questa uscirà giovedì. Allora me la fa leggere quando è pronta. Beh, ci sono anch'io. Grazie, ci vediamo dopo, va bene? Ma sono 2 ore che aspetto. Incredibile, ancora una volta nulla. Come stai? Senti, in questo momento sono terribilmente occupato. Dottore? E ora, E domani vado a Milano. Cristo, non so più nemmeno io gli impegni che ho. Perché non prendi un appuntamento con lei? Con la mia segretaria? Per la prossima settimana? Andiamo. Cominciamo lo stesso. Amalia non tarderà molto.
Speriamo. Ah, sei sicuro che sapesse della cena? Ma certo, anzi, mi aveva promesso la sua famosa parmigiana. Ne faremo a meno. Irma. Voglio subito un vostro giudizio sul nostro Ha Bamberg. risposto benissimo. Non so voi, ma io penso che sarà sicuramente un gran successo. C'è una tale sensibilità. Anch'io sono Lo d'accordo. spero bene, con quel che mi è costato. Poverino. Ah, io lo trovo così curioso. Sono contenta per te. Buonasera a tutti. Come va? Da cani, grazie. Devi licenziare l'amministratore. Sta andando tutto in malora. Per favore, Amalia, ne parliamo dopo, eh? Pavimenti, rubinetti, soffitti, tutto. Qua c'è umidità dappertutto. Muffa, muffa, muffa. E ogni volta che dico qualcosa dice sempre sì, sì, signorina. È uno stronzo. Non alzare la voce, ti prego! E non mi dire quello che devo o non devo fare. Me ne frega dei tuoi stupidi ospiti. Ora esci di qui. Levami le mani di dosso. Su, vieni, alzati! Guarda che... Picchiami. Picchiami se ti fa piacere. Non volevo picchiarti. Amalia. Amalia, ma perché fai così? Ciao. C'è Giulia. Sì. Allora noi ci risentiamo domani, d'accordo? Ok, sì. Ciao, Emilio, ma noi dobbiamo uscire. E dove vai? Ci hanno chiamato per un servizio fotografico. Di notte. Ma che dici? Sì, delle foto in esterno. Vero, Franco? Sì, certo. Ma dov'è il mio cappellino? Posso rimanere qui allora? No, non aspettarmi perché farò molto tardi. Amore, dai, Ok, andiamo, sì. sono le 10. Margherita! Eccomi. Ah, grazie. Come mi sta? Ma a me non convince molto. Come non detto. Fammi restare qui, ti prego. Va bene, fai un po' come ti pare, ok? D'accordo? Buonanotte, rompicoglioni. E allora come erano le fotografie? Faticose? O forse non erano esattamente fotografie, ma piuttosto una bella festa, eh? Tu hai troppa fantasia. Chi te l'ha rotta questa spallina? Il fotografo? Uffa. Basta. Anche tu pensi che sono un pazzo?
Sì, lo so. È un rapporto assurdo, impossibile. Ma ha fatto sparire tutto il resto. Tu sai di cosa parlo, no? Ti libero da un bel peso, vero? Dammene un altro. Sei già ubriaco? Cos'altro vuoi che ci faccia in un posto come questo? Se non bere. È vero o no? Ci vediamo solo nei ristoranti, in discoteca, nei bar. Una serata in casa ti fa schifo. Mi fa schifo. Ma se sono mesi che ci vediamo e non mi hai mai portato a casa tua. Mondi separati, eh? Non è mai successo, tutto qui. Non mi toccare. Giulia, ma dove eri sparita? Ciao, come Lo sai che stai? sei bellissima. Come sempre. Fammi ballare, va. Ok, andiamo. È buono? Ne dai uno anche a me? Ehi, Emilio! Divertente trovarti qui. Ce l'hai ancora con me? Preferirei non parlarne, ti dispiace? Io poi ti dovrei anche ringraziare. Cioè, voglio dire, se il libro ha già venduto 50.000 copie, il merito è anche tuo. Potevi anche pensarci prima. Ancora Giulia, eh? Non hai mai capito, vero? No, no. Effettivamente no. Uno come te perdersi dietro una come lei. Che spreco. Non era proprio il caso. Ma perché non li fai smettere? E perché mai? Sono così belli insieme. Adesso vuoi farmi una lezione di stile? Non credo che qualcuno possa insegnarti qualcosa, Stefano. Tu ti racconti delle balle, Emilio. Stai con Giulia perché non riesci a liberartene. Però poi non riesci neanche ad amarla fino in fondo. Sei rimasto a metà.
Senti, posso salire? No, ho bisogno di dormire. Buonanotte. Ma che fai là? Indovina cosa ho scoperto. Cosa? Vieni. Vieni a vedere. Che c'è? C'è un altro tubo rotto. E allora? Ti ricordi com'era bella la casa quando eravamo piccoli? Quanta luce c'era. Secondo te le case sopravvivono alle persone o muoiono con loro? Amalia. Queste sono le tue maledette pillole. No, Stai esagerando. ho solo pasticciato un po'. Va meglio. Sì, sì, sì. Non ti preoccupare di me. Stai uscendo di nuovo? No, no. Vai. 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 Sicura? Sì. Domani ne parliamo. Parliamo di tutto. Sì, va bene. Come mai sei tornato? È lei Brentani, Emilio? Sì. La prego di seguirci. Perché? Che succede? Non Che si succede? preoccupi, poi glielo diciamo, da questa parte. Venga. Non si preoccupi, l'ho detto, venga, di qui, salga in macchina. Fate largo. Largo, largo. Fate passare. Bene. Una cosa tremenda. Poveri. Ma non è possibile, questa è stata tutto questo. Questa è stata Smettila! Hai cercato dappertutto. Lo deve aver lasciato un messaggio. E quando l'hai trovato, cosa cambia? Noi l'abbiamo uccisa, Stefano. Tu e io. Non dire cazzate, Emilio. Lo sai da quanto se la portava dietro la morte tua sorella? Farsi delle colpe non serve a nulla. È cominciato tutto con Giulia. Quando si corre dietro a qualcuno ci si dimentica di tutto il resto. E io ne avevo bisogno. Perché il resto era questa casa. Sono scappato da questa trappola.
E l'ho lasciata qui dentro da sola a combattere. Contro la nostra impotenza. L'ho saputo da Stefano. Tu devi uscire di qua. Devi reagire. Calmati. Calmati.